Vaffanculo. Ma vacci tu e tutte le cazzate che hai fatto durante tutta la tua vita. Fanculo agli universitari, fanculo ai professori universitari e fanculo anche ai rettori. Fanculo a tutti quei datori di lavoro che si sentono degli dei. E forse qualcuno lo è veramente un dio, sì. Un dio. E fanculo ai finti amici, che ti chiamano solamente quando hanno un problema e vogliono che tu glielo risolva. Fanculo alle ragazzine che vengono a rompermi le palle perché il loro ragazzo le ha mollate. Grazie al cazzo! A 17 anni avete come unica aspirazione nella vostra vita quella di fare le veline. Fanculo ai buoni consigli. Ecco dove mi hanno portato. Fanculo a chi ha trovato questo video solo perché fra i tag ci sono le parole tette e culo. Sfigati. Fanculo a internet che ci fa stare chiusi in casa invece di uscire e guardare dritta negli occhi la persona con la quale vogliamo parlare, senza doverci nascondere dietro uno squallido monitor o una tastiera del cazzo. Fanculo alla droga e all'alcol. Killer silenziosi di ragazzi che trovano più comodo affogare i loro problemi in un bicchiere di vodka piuttosto che prenderli e affrontarli di petto. Vi do un consiglio, cominciate a credere di più in voi stessi perché nessuno lo farà al vostro posto. Fanculo allo sport, sporco e corrotto, e pieno di individui che se ingoiassero un moscerino avrebbero più cervello nello stomaco che in testa. Fanculo ai cellulari che hanno cambiato il nostro modo di parlare. TVB, CMQ, io voglio scambiare due chiacchiere, non sapere il tuo codice fiscale del cazzo. Fanculo agli ex, il più grande danno della nostra vita, con tutte le persone che ci tornano insieme quando non sanno che cazzo fare della loro vita. Ma guardate avanti, non guardate indietro. Fanculo a tutti gli stupratori e ai pedofili. Se solo li beccassi saprei io cosa fargli. Fanculo alla mia fiducia, che ogni volta che l'ho data a qualcuno ho sempre fatto una brutta fine. Fanculo ai miei preservativi che un altro po' scadevano. E comunque, intelligentoni, il mandarino non è un frutto tropicale. Fanculo ai politici, destra o sinistra, ce lo mettono sempre dietro. Fanculo a chi crede che io sia pazzo. No, non sono pazzo. È il mio amico che crede di essere invisibile. Fanculo a tutte le mie ex, non avete capito un cazzo di me. E probabilmente neanche io di voi, perché altrimenti vi lasciavo molto prima. Fanculo a chi guardando tutto lo schifo che c'è intorno mi dice di guardare avanti e di sorridere, che tanto le cose cambieranno. E va bene, sorridiamo. Cos'è cambiato? Un cazzo! Fanculo a chi crede che un addome scolpito o una quinta di reggiseno siano la cosa più importante della vita. Fanculo alla TV, che glielo fa credere. È anche colpa vostra se il mondo sta andando a puttane. Fanculo ai reality. E qui non vi dico il motivo perché altrimenti vi censurerebbero. Fanculo a chi non ha sogni, non ha ideali, non ha aspirazioni. Fanculo a chi segue la moda del momento, a tutti quelli che recitano il ruolo di vittime affitte da chissà quali problemi del cazzo soltanto per attirare a sé tutte le attenzioni del mondo. Fanculo a chi spende centinaia di euro al mese in vestiti firmati, convinto che questo lo renderà una persona migliore. Gente che vive nella superficialità, la cui unica aspirazione è dormire tutto il giorno per arrivare fino a sera e vedere cosa cazzo fare la notte. Arriverete a un'età e capirete che avete soltanto perso tempo. Fanculo agli stronzi che giocano con i sentimenti degli altri come stessero al casino. Ma fate attenzione perché al casino non si può vincere sempre. Fanculo a chi indossa una maschera per essere accettati dagli altri, invece di essere se stesso al costo di essere odiati per questo. Fanculo agli insoddisfatti che continuano a dire che la loro vita non gli piace ma non fanno un cazzo per cambiarla. Fanculo a tutte quelle ragazze che si lamentano di non trovare l'uomo giusto. Poi finalmente l'uomo giusto arriva, uno che le vuole bene per davvero. E loro cosa fanno? No, mi dispiace, ti vedo come amico. Ma si può sapere cosa cazzo volete? Fanculo a tutti quelli che ho dimenticato di citare. E fanculo anche a me. Io che non sono sempre stato un buon amico né tantomeno un buon fidanzato. Fanculo a chi ha fatto una miriade di errori e continuerà a farli. Fanculo a chi ha preso la decisione sbagliata e continuerà a farlo. Fanculo a chi ha sbagliato a dare la propria fiducia a qualcuno e continuerà a farlo. Fanculo a chi è sempre stato se stesso e continuerà a farlo. Il mondo potrebbe essere un posto migliore se solo noi fossimo migliori.